Semi non ta via stella e a stora qui non ta via stella e ora di Tiuga, e ora Dampara, parti dell'ora di Zabiantoni. c'est parti. Salve a tutti, buonasera, ringraziamo di essere con noi, non ta via stella e chi la gioca con noi e poi la gioca con due squadre, un gruppo di cantatori, l'altare e poi quelli che hanno partecipato a creazioni di cascetta di 5 cavatogli, ma prima di tutto vi presento più a me Zabiantona, a me Patrizia Catacega. Saluto a tutti. Deux squadres. On va accueillir et sous vos applaudissements, ils sont chanteurs, ils se sont spécialisés pour l'instant dans la polyphonie au groupe L'Altare avec Tommaso Muzzocchi, Petro Maria Duspen et Raymond Somma. Allora, qual è che mi parla di suo gruppo L'Altare? Beh, Pedro da Valla. Siete Allora. giovani, e poi il gruppo è giovane. Il gruppo è giovane. Allora, fa 10 anni che abbiamo fatto questo gruppo, l'Altare. In deurugione di Ugapigorso, per tramandare attraverso il canto le nostre tradizioni. E può darsi che sarete i sapientoni di stasera, si può sciacamanapa il gruppo L'Altare. Perché no? Allora, ne abbiamo parlato assai di Sabientoni, di Suyogu, a Gascetta, di 5 cappatogli. Abbiamo ricevuto assai studenti corsi che hanno partecipato a un corso di Gascetta di 5 cappatogli e stasera riceviamo a squadra di Gascetta, posto che hanno partecipato a creazione di Suyogu, e tempo di sciacamana Serena Talamogni, Sebastiano Quenot e Mathieu Laborde. Alla Giulito, so assai studenti anche che hanno giocato con noi a Sapientoni e che avevano partecipato a un concorso di Gascetta di 5 cappatogli. Allora, l'avete questa Gascetta di questa qui? Avete partecipato a questa creazione? Allora, chi è lo scopo del suo C'è gioco? 5 yogi dentro questa gascetta, dunque è per tutti, dai idee ai più maggiori, per scoprire corsica, per conoscere appena di più, e con di noi questione, un po' di drappo ancora qui, penso, dunque è per tutti, e è in band in tutti i luoghi. E perché mi hanno mandato a me, ma io non ci sono che studenti che giocano con la Gascetta, no? Si può trovare dappertutto. Si trova dappertutto, in tutte le buone librerie corsica e di un mondo, un progetto importante dell'università di valorizzazione, un segno di un impegno territoriale di nostra università. E già in lingua corsa, Sì. Quella non avesse i nostri Sabientoni, le muda sapere, da qui una stondetta, lì cominciamo a un qua raffica. Sul gioco a raffica un letto in mica in Gascetta. A raffica sono 6 domande più o meno facili, ma lo scopo di rispondere il più presto possibile e ogni buona risposta porta 20 punti. Bon, ci vuole scegliere qualche sia che da rappresentare a squadra. Per l'altare quale sarà? Raymond, e mani in alto fondo. E per Gascetta, Sebastian. Allez, attenti alla prima domanda. Di quanto è alta la montagna più alta di Corsica? Ah, mica quella è. Di quanto è alta? Quelle è la hauteur della montagna più alta di Corsica? Allez, proviamo. Con la squadra di Gascetta. 2307. 2307? No. No. 2706 metri. Patrizia, chi è? E un Monteginto. Ben inteso, ben inteso. Allez, c'était juste pour se chauffer, ça, allez. Allez, seconda domanda. So una cantatrice nata in un 1933 e morta in un 1987, un vero nome è Yolande Gigliotti. Sogu. Allez, a Gascetta. Regina? Regina. Chi canta Bambino, Bambino. No, Gerardalita. Nata in un 1933 e è morta in un 1987.
Allez, terza domanda. Qual è il reggimento di fanteria composto da una maggiorità di corsi mentre la guerra di U14? 173. 173. C'est la bonne réponse. 187esimo reggimento di fanteria. C'è anche una canzone Una bella di canzone. Juan Paolo Boletti. Ecco, allez, un'altra domanda. Di che paese dipende l'isola di Pasqua? De quel pays dépend l'île de Pâques? Ah, è ta risposta? Au Chili. Chili. Bravo. Qual è Matteo Casapia? Bravo, bella cultura. Allez, cinquesima. So a tempo una musica d'origine algériana e a tempo un gruppo di televisione italiano. Sogo. Alors je suis à la fois le nom d'une musique d'origine algérienne, je suis aussi le nom d'un groupe de télévision italienne. Je suis Le rail. le rail, la rail, et pas la SNCF. C'était la bonne réponse. Hanno messo il tempo da parte, ma va, sono lanciati. Allora, l'ultima. L'altare, siamo pronti? Qual è l'autore e componitore di una magnifica canzone di te? Ah no, l'altare poi no, Allora, sereno. Non, vieni. Giampaolo Boletti. Giampaolo Boletti, di te. Ecco, c'est la bonne réponse. Agonicide, mi ferma idea, un sorriso segreto, chi cerca nella mia mente l'ardente zidellina. Pour des chanteurs chutés sur di te, ciò che gli face? Se mo a zero, per va. 80 punti per la cascetta di 5 capattogli, siete in testa, bravi. C'est bon, ça y est, on a pris ses marques. On a pris ses marques, on peut lâcher le buzzer. Maintenant, on va rentrer dans le jeu, tout peut changer. Tempo di droit, varia via. Donc, chiamata varia via, una domanda è tre vie possibili, dunque tre possibilità, infatti, per rispondere. Va di avere 4 domande. E poi Patrizia vi propone 3 soluzioni. Allora, riflettete bene e poi dopo mi date la vostra risposta, se è giusta, 20 punti, ma se vi sbagliate, vi facciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. Allora, on va commencer con l'altare, la prima domanda. Allora, chi è un nome di un virus informatico che ha impestato migliaia di ordinatori negli anni 2000? Katrina, I love you o My Doom. Alors, le nom de ce virus informatique, c'est vrai qu'il a infesté des milliers d'ordinateurs dans les années 2000. Katrina, I love you, my doom. Non, pas la peine, on prend le temps de réfléchir. Sa domanda è fatta per voi, allez. Deuxième, rien vu. Maïdou. Ça Vous avez une idée ou non? I love you. I love you. C'est une déclaration ou... I love you too, c'est la bonne réponse. Certi conoscono questo virus. La fièvre monte sur ce plateau. Seconda domanda. Da Indua ci viene un baluletto. Cia cia cia. Che propone? Io Allerini, seria d'Argentina, di Cuba o di Brasile. Alors, cette danse du cia cia cia. Elle nous vient d'où? D'Argentine, de Cuba ou du Brésil? Sono le che rispondono. Argentina. Attenzione, non confondite mica con l'altri valli. Il confondit. C'est tout, hein, On allez-y. l'a, C'est cool. Cia cia cia. L'Argentine. Cia cia cia. Argentine, Poemo. mi dite Argentina? Eh ben, c'est pas cia cia cia. Perché mi pare che gli so più di più fatti Beudango, Di sicuro. argentino.
No, dirà Cuba. Cuba. In Argentina si sa che si va all'Udango. È vero. 20 punti sono persi, eh? E o E 20 Brasile. punti sono guadagni, senza Brasile panuta. piuttosto a salsa. Salsa, sì. Allora, terza domanda. Quali sono questi cantigorsi tradizionali a trovare su piazza in un dizionario francese? Allora, o lamento, a nanna o uogero. Lequel de ces chants traditionnels a trouvé sa place dans le dictionnaire français? Le lamento. Un débat le lamento. Cosa? Un lamento? Lamento, O nana lamento, o a uogero? nanna o uogero. Non ne voglio. Riflettete appena. Moi, je dirais même non. Vi rammento che siete un gruppo tradizionale, eh? Allora, Pro lamento. E io penso un lamento. Un lamento in un dizionario. no, nemica risposta ona dirà uogero, le vocero, del dizionario binero a definizione che ci si trova, non masculin, chant funèbre corse, appelant à la vengeance à la suite d'un assassinat ou d'une mort violente. L'ultima domanda. Chi era un nome di un babbo di Pasquale Paoli? Allora, Giacinto, Michele o Clemente? Giacinto. Ha fatto così. Enfin. Ti ho proposto i temi, ti ho proposto. Allora. Dunque, chi era? Giacinto. Giacinto, c'est la bonne réponse. Abbiamo lasciato qualche piume, l'altare. Se ci Ma si buono ribia, si buono Yeah, 20 punti, on peut les applaudir quand même. Il y a eu des bonnes réponses. Ça se démarque un petit peu du côté di Gascetta di 5 Capatodi, un coup 100 punti, siete in testa. Ma attenti, mica problema, mica problema perché ci sono i punti a ripigliare e a agacciare. Bon. À ce moment qui, voulons saluter et vous allez la saluer avec nous puisque c'est un clin d'œil à l'association The Eight, une renversante vague de Yamakasi. Bonsoir, merci d'être avec nous, on peut les applaudir. Une jeune association qui tente de populariser à Ajaccio le parcours ou l'art du déplacement sur un mode urbain. C'est un vrai sport. Vous amusez bien? Ouais, ça va, ça va. Personne ne bouge des estrades avant la fin de l'émission. Merci. Allez, continuiamo a giocare e ora di a trappola. Abbiamo mandato a due squadre qui préparent una questione per l'altri. Vérifié quand même par notre comité éditorial. Le but du jeu, c'est que l'équipe adverse ne réponde pas. Si elle ne répond pas, vous prenez 20 points. Si elle répond, c'est eux qui en prennent 40. Voilà. On commencera avec ceux qui sont en tête mais à l'envers. Donc, deuxième pour l'instant. Avete preparato sa trappola? Bah, et oui, bien sûr. Bien sûr. Allora ascoltate a trappola di l'altà. In chi detto proverbio corso c'è un nome di un nostro gruppo, di un gruppo l'altare. In chi proverbio corso c'è un nome di l'altare. Allora, una proposta di già. Mica veramente un proverbio, un'espressione, si sbaglia un cubre dall'altare. Si sbaglia un cupretto all'altare, chi ne pensate? Di che? C'est la bonne réponse. Bon. Et chi vuole dire su proverbio? L'erreur est humaine, on va traduire en français. Tout le monde si pose baia. Bonne réponse, Il y a allez. Pirelli. A vostra trappola per l'altare. Tocca a noi. Allora, in due proverbio... No, no. Allora, Mauna. tra 1997 e 2015, quanti giri di corsa automobile si sono fatti in un quadro di un campionato di un mondo di rally WRC? Entre 97 et 2015. Combien de tours de Corse comptant pour le WRC, le championnat du monde des rallyes? Ah, il faut compter
il y en a combien par an? Il y en a pour 2 ans, il y en a pour... Oui. 13. Io penso a 13, A 13. Perché così... poco questo. E questa è una buona risposta. C'est une bonne réponse. Ma perché la sapiate o no? Abbiamo pensato appena Non a so, lui. 13. Ce qui nous fait du 60 points. C'est pour le groupe L'Altare, bravo. E sto sempre in testa. Per il gruppo di Agashetta di Cico Capatogli, ils en sont à 140. Ma non siete mica così lontani, eh? Tutto può scambiare, un coup chapeau à cap. Ecco, chapeau à cap. Il va falloir découvrir une énigme, ou en l'occurrence un personnage pour aujourd'hui, en 5 indices. Au premier indice, vous gagnez 60 points, mais ce capital va fondre de 10 points à chaque nouvel indice. E poi indizi abbiamo un coupe a dritti. Allez, cerchiamo un uomo. E l'uomo che ci vuole scopre oggi, infatti, era un zidellone con li piaceva a piatta uso io. Allora, primo indizio, sonato da agosto 1940 e morto in 2001. Deve fatto troppo eccessi. In un mistero c'è sempre qualche sia per figliolabi. L'amore di gente può essere incubisante. Il est né en 1940, décédé en 2001. Beaucoup d'excès dans sa vie, beaucoup d'excès. Dans son métier, il y a toujours quelqu'un pour le regarder. En tout cas, ce succès finit par peser. No? Se date un'idea, proposte pure di va. Allez, un secondo inizio. Quando ero zittello, sono stato in aiaccio perché ero malato. Da tanto, ho letto assai e poi mi sono messo a infilare le linee. Il avait une maladie d'enfance qu'il a cloué au lit, donc il était à Ajaccio. Il a toujours beaucoup lu, puis après il a commencé à enfiler les lignes. Et il n'arrêtait pas. Voilà. Ce sont des indices. Così, una gole. Non, c'est pas eux, c'est un autre. Allez, un altro indizio pa 40 punti. Un altro indizio, Babone da Berta e mamma è assai conosciuto per via di suoi ritratti da ghiaccio. Anche assai che oggi è un mio cugino d'onesta memoria di Agida. Grand-père maternel, très connu. Certe questioni. Il a photographié Ajaccio sous toutes ses coutures. Il a même un cousin germain qui conserve la mémoire de la ville. On l'a été mica. Allez, un altro indizio ba 30 punti. Allora. Sono stato il più maggiore di parecchi fratelli e sorelle, ma uno dei miei fratelli è assai conosciuto anche lui. Ha aumentato tutto il mondo li faceva un saluto. Dopo ha cambiato di mestiere. C'est l'aîné d'une grande fratrie. Un de ses frères est très connu. Si vuol dire che lui faceva politica o fratello? Yeah. On peut même dire que tout le monde se met au garde à vous devant lui. Après, il a changé de métier. Non, No, encore. Oh, yeah. Pas vite, petit punti. Le dernier indice. Allez, andiamo. Magnifico in un ruolo di Dédé Lafont. Sono stato premiato di un César di un miglioratore La Balance esciuto in 1982. Ricordate visto il film La Balance con un attore che è poco conosciuto di sicuro. Il a joué le rôle de Didier Lafont aussi. Dans la balance. On ne voit que lui. Il est extraordinaire dans la balance. Nel 2001. Alors,
Una proposta o no? Léotard Léotard? Lequel? Allez. Allez, Philippe Léotard. Ça y est, on l'a trouvé, on l'a sorti. Ah, 20 punti in più, on en reste à 60 pour l'altare. Bravo. Tanta Berelli. 100 di più Berelli, 160. On n'est mica gonto, Bibou e des impreribia. Ci resta una prova, forse. Una prova in musica e ora lì a gata cieca. L'ultima partita E di mi vedi a Antonio. Nudorne. Parce qu'on va écouter des extraits de musique. Et puis on va essayer de trouver l'interprète et le titre de la chanson. Parfois aussi un titre de film. Mais, parce qu'il y a un mais, et c'est là qu'on peut changer les choses. Vous vous précipitez sur les buzzers. Le premier qui sait, il répond. Mais il n'a pas intérêt à se tromper. S'il répond juste, c'est 10 points. S'il répond mal, on lui enlève 10 points et on rajoute 10 points aux autres. Ascoltiamo primo ritaglio. Stai così vicino, così immobile. Parla qualcosa. E infine, mi sa che è conosciuta. Allora, l'altare. Laura Posini. Laura Posini. No? Anco. Udito. Ma ci si chiama anche un titolo. Ma il titolo sono i maschi. I maschi. Mica che dirà Gianna Nannini. Gianna Nannini. Ça commence mal. È dur pour recoller. Allez, un altro ritaglio, canzone corsa. On prend son temps. Allora, il titolo è... Le prisonnier, E il cantatore è... Antonio Ciosi. C'est une bonne réponse. Bon, vi piace il cinema? Sì. Mi c'è il titolo di un film. Ascoltate. Matteo. Rocky. Rocky. Non. Moi, si j'étais vicieux, je dirais lequel? Primo. Eye of the Tiger. Eye of the Tiger. Yes. Je sais pas si je leur donne. Alors, Parce que Eye of the Tiger, c'est Rocky 3. C'est dommage, on s'est trop précipité. Les 10 points, on les offre à Alta. E ora continuiamo e poi un'ultima per la strada. Ascoltate. Attenzione. Allora, squadra di Agashetta di 5 Cappatoio. Chi dite? Rolling Stones, Satisfaction. Egoista. In corso, soddisfazione. Un po' sugherire, allez. Le titre est I Can't Get No, entre parenthèses, I Can't Get No Satisfaction, mais c'était quand même la bonne réponse. Bon, fais-moi un bilan, tu vas voir, perché cose sono appena scambiate. Allora, Il Pinuccio. poi Rossi, dunque, il gruppo L'Altare, 70 punti, ecco. Erano in avanza. 170 punti i nostri sapientoni sono a squadra, quelli della squadra di Agashetta di 5 Cappatoggi. Bravi a tutti. E due colpo, regali per tutto il mondo. O AFNAC Daiaccio i nostri vincitori hanno dato dato cultura con i 4 volumi di agulezione stampa nostra. L'altri non perdono mica tutto. Hanno da scoprire l'uomo e l'invenzione nati in Corsica che hanno cambiato il mondo. Ecco, è stato un piacere maior di giocare con voi. L'Altare donc non sta scene di Corsica. Di sicuro?
e può darsi a televisione, non si sa mai. Non si sa Perché mai. no? E la scetta di Cico Cappatoi, dunque una parte della squadra che ha partecipato alla creazione di suo yoga si trova dappertutto. Dappertutto. Continuez à yoga. Bravi, c'était nos sapientoni de ce soir. Potete giocare con noi, ben intese, potete fare parte del pubblico, ci seguite in onta rete sociale o ci scrivete e poi ci ritroveremo in onta internet. A ringraziarvi Patrizia. Laurent, a ringraziare squadra i cantarini e poi di noi ce l'ha detto che ci avevamo oggi, quantunque il rettore di gabinetto, il presidente dell'assemblea, i Gorsica, che ci va l'onore di yoga ai Sabientoni. Ecco. E di un vero Sabientone. On applaudit tout le monde. E noi ci ritroviamo da qui poco, non tagliatela. Ciao.